New York, 20 novembre 1830. Signora, si rivolge a sua nipote Giulia da Ponte, che aveva appena sposato il commerciante triestino Staffler. Sebbene ella abbia solennemente rinunziato a tutti i diritti del sangue e agli usi d'ogni civile società, nulla di meno non posso credere che alla lettura della lettera che le chiudo non abbia a sentir compassione per una zia che diceva di amarsi teneramente. Se io fossi nello stato in cui era quando ella giunse a New York, non tarderei un istante a soccorrere quelle infelici che per il corso di tanti anni soccorsi i loro fratelli. Ma disgraziatamente non è così e devo invece pensare a pagare quei debiti di cui egli mi caricò, che doveva venire a consolare e a dar gioia, ma che invece è venuto ad affliggere e desolare la mia dolente decrepitezza. Qui si riferisce all'incomprensione con il fratello Agostino, che aveva portato la figlia a New York per lanciarla nell'ambito del canto, perché era una brava cantante, ma la figlia si era innamorata di questo commerciante Staffler e all'insaputa dello zio avevano deciso di sposarsi, naturalmente non invitando al matrimonio neanche lo zio e la famiglia dello zio, che era da Ponte, per cui questa lettera irritata. Siamo ancora a Serravalle, nella splendida libreria del dottor Giampaolo Zagonel, e quello che abbiamo appena sentito è un frammento di una delle tante lettere contenute nel nuovo testo, nella nuova opera, che è andata in stampa ormai da pochi mesi, in piena emergenza coronavirus. Dottor Zagonel, come nasce? Qual è la genesi di questa sua nuova opera e in cosa si differenzia da tutti gli altri testi che lei in tanti anni di appassionato lavoro per questa causa ha prodotto? La genesi è questa. Nel 1995 avevo pubblicato, sulle sollecitazione precedente del professor Gianfranco Folena, l'epistolario di Da Ponte, o meglio, le lettere di Da Ponte e dei fratelli. Dopo 20 anni mi accorsi che il libro era superato da un punto di vista di ulteriori lettere ritrovate, di annotazioni non più corrispondenti ad altre ricerche, diciamo, bibliografiche, per cui 5 anni fa ho deciso di fare una nuova edizione, non una riedizione, una nuova edizione, cioè praticamente rifare da capo l'opera precedente e non utilizzando neppure le note dell'opera precedente e aggiungendo le quarantina di lettere che nel frattempo avevo trovato. In più nel libro c'è anche una iconografia nuova, non ho utilizzato la vecchia iconografia, le vecchie illustrazioni del libro del 95, ma ho messo altri tipi di illustrazioni che nel frattempo sono riuscito a recuperare e naturalmente di prima mano e di novità. Sto leggendo il suo lavoro, che è impressionante per la mole di informazioni e l'accuratezza. Non se ne fanno più di ricerche come queste e ormai quasi nessuno ha la costanza di dedicarsi negli anni a seguire un filone che solo con pervicacia può recare frutti come questi. Perciò è un esempio anche per il cosiddetto mondo accademico che ha solo da imparare. Sto anche riscoprendo molte cose che non ricordavo o che non sapevo e che confermano Da Ponte come un testimone eccezionale del suo tempo. Conto di proseguire la lettura in questi giorni di forzato diradamento degli impegni. Un cordiale saluto e grazie, Antonio Trampus. Anche il mondo accademico ha riconosciuto il valore di quest'opera. Ma che cosa vuol dire nel XXI secolo un lavoro di ricerca come questo? I lavori di ricerca se ne fanno anche al giorno d'oggi, a dire la verità. Non è che ci sono ancora dei bravi giovani ricercatori, quindi la ricerca anche oggi ha una validità, anche in questo mondo di superficialità e di approssimazione culturale, insomma, che spero che il coronavirus non ottenebri del tutto. E Da Ponte ha avuto una vita lunghissima, quasi 90 anni, 89 e mezzo, 90 anni, che per l'epoca, insomma, credo fosse una vita straordinaria, eccezionale come numero di anni. E la prima lettera è di quando si chiamava ancora Emanuele Conegliano, aveva 14 anni, prima della conversione. L'ultima lettera, quindi, è una lettera del 1700
1863. L'ultima lettera del 1838, 2 mesi prima della morte, quindi un arco di 73 anni, oltre 70 anni di vita. Quasi metà delle lettere sono del periodo americano, quindi dopo il 1805 fino al 38, perché se sono conservate, perché i corrispondenti italiani che le ricevevano le hanno mantenute, le hanno conservate, e soprattutto quelle che erano nel circolo degli intellettuali americani oggi si trovano in diverse biblioteche e università americane. In cosa si distingue questa nuova opera per conoscere meglio la figura di Da Ponte? Che contributo sarà questo, o meglio, che cosa si aspetta che possa diventare? Ancora un contributo ancora più cospicuo per quanto riguarda l'attività di Lorenzo Da Ponte come promotore della cultura italiana negli Stati Uniti, perché le lettere aggiunte sono quasi tutte del periodo americano e sono con professori di università degli Stati Uniti e con librai italiani e con richieste di libri, e quindi praticamente si vede ancora di più la grandezza di Da Ponte nel promuovere la nostra cultura, i nostri classici. Se qualcuno dovesse aspettarsi invece dei nuovi particolari sul rapporto di Lorenzo Da Ponte con Mozart, leggendo il libro, rimarrebbe soddisfatto o no? Rimarrebbe deluso, come sono rimasti delusi la volta precedente i musicologi, che mi hanno anche chiesto ma come mai non ci sono lettere di Mozart a Da Ponte o di Da Ponte a Mozart. È abbastanza spiegabile il caso, perché Da Ponte e Mozart hanno operato a Vienna in un periodo molto ristretto, di soli 5 anni, in cui tutti e due erano a Vienna e quindi praticamente non avevano bisogno di scriversi per capirsi. Si trovavano qua per le loro 3 opere, si sono trovati i mesi precedenti e quindi praticamente la corrispondenza non esiste. Dopo questa emergenza coronavirus c'è il rischio che ancora una volta la cultura possa essere affossata? La cultura potrebbe riprendersi, perché dopo decenni di trascuratezza il coronavirus ci abbia fatto anche pensare a cose più serie, e quindi non è detto che la cultura possa avere nel contesto futuro una pregnanza superiore da parte di tutti di quello che ha avuto in precedenza. Il momento è veramente tragico, triste, abbiamo i teatri chiusi, le biblioteche chiuse, abbiamo tutto chiuso, quindi il momento è veramente, ma non è solo il problema dei teatri o delle biblioteche, è il problema anche delle attività produttive, economiche. È fondamentale lo scambio interpersonale e anche naturalmente i libri, insomma i libri non si può dire che vengono superati dagli scambi telematici, dalla tecnologia, dai videogames, da tutte queste cose qua. Insomma il libro è un articolo che resta sempre, tante cose spariscono ma i libri restano sempre.